suona solo per me. O violino zigano, resta con me, per carità. Vorrei che fosse amore, amore quello vero. Fiori rosa, fiori di pesco, c'eri tu. Una canzone per te. Una canzone al giorno. Piccola storia della musica italiana tratta dal Dizionario della canzone di Dario Salvatori. Parliamo oggi di uno dei più grandi successi di Adriano Celentano, Azzurro del 1968. Paolo Conte non aveva ancora esordito come cantante quando, insieme al suo maestro e concittadino Michele Virano e al paroliere Vito Pallavicini, scrisse questa canzone. Probabilmente si trattò di una fortuna, visto che la canzone trovò il suo interprete congeniale in un Adriano Celentano sempre attento a trovare la chiave giusta per tutto ciò che gli capitava tra le mani. La scintilla azzeccata in questa occasione fu l'approccio un po' sonnecchioso, che dava bene l'idea di tutta la malinconia e la noia nascoste dietro il ritmo incalzante di questa marcetta. Proprio quelle sensazioni erano infatti assolutamente dominanti nel testo che Pallavicini aveva composto su misura per il Molleggiato, uno splint che trovava però il suo punto di forza innanzitutto nell'ambientazione estiva, la quale a sua volta, al contrario del grosso del repertorio stagionale degli anni 60, era tutto fuorché balneare e anzi di per sé intrisa di una tristezza quasi esistenzialista. L'abilità fu quella di riuscire a convogliare queste emozioni, se vogliamo anche complesse, in un linguaggio di grandissima portata popolare, netto, coinciso e privo di fronzoli, a partire dall'incipit manifesto, in grado da solo di rivelarci tutto lo sgomento indolente dell'uomo che è rimasto da solo a contemplare lo scorrere del tempo, il mutare delle cose. Cerco l'estate tutto l'anno e all'improvviso eccola qua. Pubblicata nel 45 giri che aveva sul lato B Una carezza in un pugno, che trovò poi modo di farsi strada anch'essa secondo i propri meriti, Azzurro divenne piuttosto rapidamente un grande successo, con i dischi che si vendevano uno dopo l'altro e che presto la portarono a diventare la canzone più venduta di tutto il 1968. Qualche anno più tardi le vennero riconosciuti anche quei meriti qualitativi e stilistici che in un primo momento il successo debordante aveva messo da parte, e ci fu anche una breve fase in cui fu presa in considerazione l'idea di farne l'inno nazionale al posto dell'ormai datata Fratelli d'Italia. Nel frattempo avevano cominciato a spuntare anche le prime versioni di Paolo Conte, tutte rigorosamente dal vivo, che si erano comunque aggiunte alla fila di interpretazione a cui i colleghi provenienti dalle più disparate estrazioni non si erano sottratti: Albano, Mina, Gianni Morandi, Mino Reitano, I Ricchi e Poveri e poi più avanti Fiorello sono solamente alcuni tra i più importanti nomi di questo lungo novero, a cui si aggiungono a modo loro gli Schiantos, Glezos, gli UFO, Giorgio Gaslini con una versione strumentale, Renzo Arbore la fece eseguire in maniera assai bizzarra al coro della premiata Fabbrica, i Pernacchio nel film Il Papocchio, mentre la banda tedesca Die Token Ozen ne ha fatto una versione in chiave punk. Al pezzo è dedicato anche il libro Azzurro, Conte Celentano, un pomeriggio di Fabio Canessa, edito da Donzelli nel 2008. Cerco l'estate tutto l'anno e all'improvviso eccola qua. Ehi, è partita per le spiagge e sono solo in città. Sento fischiare sopra i tetti un aeroplano che se ne va. Azzurro, il pomeriggio è troppo azzurro e lungo per me. Mi accorgo di non avere più risorse senza di te. E allora io quasi quasi prendo il treno e vengo da te, il treno dei
desideri, nei miei pensieri all'incontrario va. Sembra quando ero all'oratorio, con tanto sole tanti anni fa, quelle domeniche da solo in un cortile a passeggiar. Ora mi annoio più di allora, neanche un prete per chiacchierar. Azzurro, il pomeriggio è troppo azzurro e lungo per me, mi avvolgo di non avere più risorse senza di te. E allora io quasi quasi prendo il treno e vengo, vengo da te, il treno dei desideri, nei miei pensieri all'incontrario va. In giardino tra l'oleandro e il baobab, come facevo da bambino, ma qui c'è gente, non si può più. Stanno innaffiando le tue rose, non c'è il leone, chissà dov'è. Azzurro, il pomeriggio è troppo azzurro e lungo per me, di non avere più risorse senza di te. E allora io quasi quasi prendo il treno e vengo, vengo da te, ma il treno dei desideri nei miei pensieri all'incontrario va. Azzurro, il pomeriggio è troppo azzurro e avete ascoltato? Suona, suona per me, o violino zigano. Resta con me, carità. Vorrei che fosse amore, amore quello vero. Fiori rosa, fiori pesco, c'eri tu. Invenzione per te. Una canzone al giorno. Piccola storia della musica italiana tratta dal Dizionario della canzone di Dario Salvatori.